Eccoci a Primus Inter Pares, nell'ultima parte, l'appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, titolo avete visto, siamo alla canna del gas. Avevo interrotto l'assessore Roberto Marcato, assessore regionale che ovviamente sta trattando in questo momento l'energia e quindi... No, allora, nel breve è del tutto evidente che è in approvazione il decreto aiuti bis, quindi nel breve è chiaro che il governo, lo Stato deve intervenire con liquidità diretta, quantomeno nelle stazioni più pesanti, quindi aziende energivore o dove l'energia pesa moltissimo e nei confronti delle famiglie. Lì del suo partito vuole mettere 30 miliardi adesso per fare un po', aumentare un po' il debito. Quanti ne serve, ma certo è che questo deve fare lo Stato, come ha fatto nei 2 anni di pandemia. Però se il suo uomo, non uscivamo mica vivi senza le iniezioni di liquidità. Se il suo leader vuole 30 miliardi e quella della sua coalizione ne vuole 3, come vi metterete d'accordo? Farete una via di mezzo? Guardi, per fortuna non ho questa incombenza, mi basta quella che ho. Evita la mia risposta, insomma. No, ascolta, che se la gente paga per questo, con ruoli per questo, e deciderà loro, se no andavo a fare il parlamentare. Scusamente, il bilancio, uno ha fatto una proposta, l'altra un po' meno. No, non lo so, anzi, però è evidente che nel breve il sistema pubblico deve intervenire nel privato, come è stato fatto durante il lockdown e durante i 2 anni di pandemia. Non riuscivamo ad uscirne vivi senza le iniezioni di liquidità dello Stato. Ma senta, Marcato, una curiosità mia da ignorante, come può lo Stato, che purtroppo si debita ogni secondo in maniera impressionante, e nei momenti di difficoltà trovare sempre soldi? Chi li pagherà poi questi soldi? Non li pagherà nessuno? I dividendi nessuno. Il tema del debito pubblico purtroppo è una grande zavorra, perché ti vincola quando tu fai delle richieste, ovviamente hai una credibilità che è ridotta, perché hai un rating che è ridotto rispetto a paesi che sono molto più in salute di noi. In realtà poi questo debito pubblico materialmente non lo pagherà nessuno. Nel momento in cui arriveremo ad avere una situazione normale, speriamo. Però la Spagna l'ha messo male, poi si è ripresa un po'. Le finanziarie dovrebbero ridurre l'esposizione. Ecco, però la Spagna è una situazione peggio della nostra anni fa, adesso si è ripresa, è un paese che sta abbastanza bene, non benissimo, però... Sì, abbastanza. Sta abbastanza bene. Mi che ne ho le scatole piene della narrazione che fanno gli altri paesi, dei propri conti pubblici. Fino a prima dello scoppio della guerra in Ucraina ci avevano raccontato che la Germania era praticamente autosufficiente con le energie rinnovabili. Esplode la guerra e si cos'emo che ci ha perso noi altri. Cioè, anche sta roba che gli altri paesi hanno tante di quelle cose. Mi è rimasto impresso, quando ero assessore all'energia in provincia, c'era questa azienda, questa agenzia del Trentino che dava le certificazioni ambientali e tutta l'Italia faceva riferimento a questa azienda. A un certo punto ho detto vado a visitare questa agenzia, no? Perché e la sede è in questo blocco di acciaio e vetro, no? Energivoro da paura. E domando al direttore dell'agenzia, ma questa azienda, ma si io certificai l'altra? No, perché non possiamo. Cioè, attenzione, tutti quanti bravi a raccontare. Ecco, noi abbiamo questo problema, non siamo così bravi a raccontare bae come che sei bravi gli altri. La Spagna che sei... Su questo qualche dubbio che non poi non c'entra niente, ma visto che stiamo finendo un'estate particolarmente calda, l'estate più calda degli ultimi decenni è stata quella del 2003, se vi ricordate, no? Sta una roba in cui le aziende facevano turni di notte, perché era una roba impossibile, il 2003. Nel 2003 io mi ricordo, siccome la Francia è sempre stata citata come modello di welfare, nel 2003 in 15 giorni sono morti 30.000 anziani dal caldo. In Italia andavamo a prendere gli anziani casa per casa, li portavamo addirittura nei caserme dei vigili del fuoco perché era fresco, li abbiamo salvati tutti. Certo. Ma noi altri siamo dei pagliassi. La Francia è un esempio di virtuosità. Quindi a me sta roba, capito, che a Spagna lei pensi che una volta, tantissimi anni fa, nei primi del 700-600, quando costruivano i castelli, le case, costruivano con i muri molto larghi, anche il Santo, e mi dicevo, mi hanno raccontato che quel muro serviva per tenere il calore d'estate e anche il fresco, cioè il calore d'inverno e il fresco d'estate per un lungo periodo, dunque facevano già termovalorizzatori. Non pagavano la manodopera. Non pagavano nemmeno. Adesso fanno i muri. Adesso fanno
adesso fanno i muri che cadono. Senta Molon e Boldrin, per quanto riuscirete a pagare queste bollette? Oppure cosa farete? Perché se siete qui e vi lamentate, vuol dire che la situazione non è delle più floride. Allora lei Molon dice, io pago la prima bolletta, la seconda, la terza, se non mi danno soldi cosa fa? Chiude l'azienda? Cosa fa? In tempi rapidi, insomma. Non lo so. Non so cosa dovrà più sapere dei suoi conti, non so dare una risposta, perché fino a quando riuscirò a pagare la bolletta dell'Enel potrò lavorare e poi non so cosa faccio. Quanti dipendenti ha lei? Abbiamo 50 dipendenti, 50 famiglie a cui do lavoro, che vivono. Cosa faccio? Se non riesco a lei dove vado a è preoccupante la cosa, glielo chiedo a lei apposta. Mi indebiterò con le banche, qualcosa farò per andare avanti con l'attività. Perché uno dà il pensiero, faccio un ragionamento cattivo, il signor Molon come tanti altri imprenditori ha tanti soldi, dunque anche per un anno, se è un'azienda seria, deve avere un po' di soldini messi via per andare fronte a qualsiasi emergenza, e quindi tanti ragionano anche sotto questo punto di vista. Ecco, i grandi che decidono ragionano anche loro sotto questo punto di vista, che Molon, dico il Molon di sì, turno, certo. l'hai capito, va bene, sì, ha delle riserve per poter vivere tranquillamente per un anno nell'avere pazienza che richiedeva prima Valerio, per poter continuare la propria attività, e ci giocano anche su questo. Io faccio un po' il malizioso al mio lavoro, certo, capito? Quindi, che poi vado vicino alla verità, non tanto malizioso, vado vicino alla verità. Noi con le nostre capacità avevamo in mente un piano aziendale per aumentare la produttività, quindi anche per assumere altro personale, per ingrandire l'attività. A questo punto ridurremo i nostri obiettivi e cercheremo di andare avanti, magari con meno personale, in maniera tale da contenere i consumi. Cioè vuol dire che licenzia con meno personale? Cosa facciamo? No, glielo chiedo io. Sì, cioè nel senso, adesso abbiamo dei piani industriali che prevedono l'assunzione di altre persone. Bloccheremo questi piani industriali? Quello li blocca, poi ha detto ridurremo il personale. Per forza, vuol dire... cosa possiamo fare? Se continua questa situazione... E in quanto tempo riesce a dare... Adesso arriva a 50.000, ma io non so mica cosa arriva fra un mese, 2 mesi, 3 mesi, cosa mi arriva? Non sai cosa ti aspetta. Ma sì, e quindi poi vengono... Gli altri miei fornitori mi anticipano con mesi di anticipo, mi dico guarda che dal mese prossimo ci sarà un aumento del 3, 10, 15%. Con l'energia non si sa, ti arriva la bolletta e te la trovi e la devi pagare. E questo ha parlato... E quindi non puoi far fronte, cioè non sai con anticipo... Lei ha parlato con i suoi dipendenti di questo? No, non ho parlato con i miei dipendenti di questo perché al momento, per fortuna, non abbiamo questa necessità. E in quanto tempo, le auguro che duri una vita, ma quanto tempo può durare questa positività che c'è nella sua azienda? Io spero che la politica intervenga prima che dobbiamo intervenire noi. Quanto tempo? Non lo so, 1 anno, 2 anni? 2 anni si risolve il problema, se ascoltiamo le parole di Gallo Valerio, ha detto durerà 1 anno o 2 e poi diminuiranno. Non è che lo dica io, sente che stiamo dicendo più o meno le stesse cose. No, lui dice non lo so. Ma non è immaginabile che questa società di 8 miliardi di persone vada avanti più di 3 mesi in questo modo qua. Non è perché succede... Chiudono le aziende, le persone vanno in piazza giustamente, le famiglie non sono in grado di riscaldarsi. Quanti mesi sono che è già aumentata la bolletta? Ma 2 sostanzialmente. Il prossimo 3 mesi come quello che c'è. Ma siamo in un momento anche di grande picco, ma io non voglio semplificare, però non possiamo neanche far morire di paura i nostri ascoltatori, perché... Valerio, però stiamo ascoltando. È che arriviamo già Valerio, da 2 anni. Certo, lo so. Cioè, Carlo Valerio, stiamo ascoltando degli imprenditori. Ma noi li ascoltiamo tutti i giorni. Ecco, Molon ha 50 dipendenti, ha sentito, se aumenta la bolletta deve licenziare le persone, non ne assume per il momento, anzi se continua dovrà licenziare. Ma l'atteggiamento giusto è quello di dire siamo qua, facciamo quello che dobbiamo, che possiamo, ci auguriamo, invece che augurarci sarebbe da dire pretendiamo che, ma questo non lo dice perché è gentile, ma questo è l'atteggiamento giusto. E è una situazione veramente molto contingente questa. E anche i russi, per esempio, scusatemi che c'è questa cosa che mi ronza in mente, i russi continuano a dire ma noi il gas lo diamo a qualcun altro. Il gas russo oggi può andare via solo attraverso i gasdotti che vengono in Europa, perché loro non hanno gasdotti che vadano da un'altra parte e non hanno impianti di liquefazione
che servono 3, 4, 5 anni per farli. Tutto giusto, però loro hanno dei bei depositi che possono superare anche alla no, devono bruciarlo. No, hanno depositi di soldi, scusate, non ho completato. Avevano. Ne hanno ancora. Comunque, allora, invece che dire solo preoccupiamoci e occupiamoci e stiamo molto attenti, ma pensiamo anche che ci saranno delle cose che miglioreranno, perché tutti quelli che hanno responsabilità ci stanno provando. Dopodiché può essere comodo dire ma in Europa non fanno. Non è vero che non fanno, fanno quello che possono pensando che è una roba piuttosto articolata e complessa. Certo. Così come quando ci sarà il governo molto probabilmente di centrodestra, Roberto Marcato giustamente dice io non voglio saperlo, ma è chiaro che si troveranno dei modi di operare comuni, perché il problema esiste ed è questo. E questo problema qui l'Italia è meglio dovrà essere affrontato. Qui prende consensi quando stai all'opposizione, non quando governi, perché governare vabbè, però insomma dovranno imparare anche gli italiani. Certo, è vero. Dipende dalle regioni. Io confidavo molto nell'idea che aveva di realizzare questa tecnologia che dava un contributo, però ho capito che anche qui bisogna attendere molto. No, stiamo già realizzando. Noi devo dire che con l'Ucraina, ad esempio... Ma lei quanto può andare avanti con la sua attività? Il problema grosso è quello, è lo stesso che a Molon poi alla fine, che abbiamo necessità di assumere, però c'è una forte incertezza, perché purtroppo non sai il domani come vada a finire. Lavoro ce n'è tanto in questo momento, come immagino anche per l'azienda di Molon, però non ti puoi ritrovare alla fine del mese con queste sorprese qua che non hai previsto, anche perché le aziende come la nostra stanno perdendo competitività sui mercati internazionali, quello è un grosso problema. Un mercato come quello americano, oggi Norvegia e Stati Uniti, che fanno parte della NATO come l'Italia e come altre 10-12 nazioni, sono quelle che stanno guadagnando enormemente da questa guerra famosa che stiamo tanto decantando per via del gas. Chi ci sta rimettendo è il resto d'Europa. Quanto potrà andare avanti lei, Boldrini? È sempre una scommessa, però giustamente... Io cerco di andare sul pratico, capito? Sì, no, andando sul pratico è chiaro, vai a chiedere i soldi in banca, apri dei finanziamenti, eccetera, eccetera, ma uno dovrebbe guardare lo sviluppo dell'azienda. Sì, la domanda su è quanto potrà andare avanti? Un paio d'anni? Certo. Roberto vengo subito. È tanto tempo, voglio dire. No, io sinceramente all'inizio di qualche mese pensavo qualche mese. Non dica che il deposito Boldrini ha un bel deposito. No, non è quello. Attenzione che oggi l'impresa veneta, perché siamo aziende familiari come l'azienda di Molon, qua si lavora 24 ore su 24, 7 giorni su 7, l'imprenditore veneto tendenzialmente tende a buttare tutto dentro l'azienda perché crede nell'azienda, crede nello sviluppo e nella crescita. Lo Stato non crede nell'azienda. Sono favorevolmente colpito da questa notizia. Ma attenzione, perché noi abbiamo sempre questo atteggiamento che è anche molto umano, per cui 2 mesi a questi livelli qua ti sembra che sia così da 100 anni e sarà così per i prossimi 100. Non è ovviamente così. E il rischio poi anche della politica è che adesso si occupi solo dell'emergenza, tralasciando altre emergenze vere, perché una volta che si ritornerà alla normalità, ritorneremo all'emergenza delle emergenze, che è per esempio il personale che non si trova più. Bravo. Questo è un tema che purtroppo la guerra finirà, a un certo punto la guerra finirà anche il tema energetico e rimarranno i temi veri, personale. La vera questione di sti mesi è la liquidità delle aziende, perché in realtà lo Stato per le aziende energivore, quelle che consumano tanta energia, ha già messo e raddoppierà i crediti d'imposta, che vuol dire che l'anno prossimo non pagano le tasse, però bisogna arrivargli all'anno prossimo. Esatto. Allora capite che non è, perché i 30 miliardi a cui si faceva riferimento prima il DL aiuti e l'aiuti bis mette 30 miliardi, di solito uno Stato con 30 miliardi fa una finanziaria e mezza, una almeno. Sì. Quindi non è che non stia intervenendo, è che sta roba rimbalza sempre più su, un po' anche sull'emotività, quindi sono d'accordo col dottor Valerio che non bisogna neanche farsi prendere dalla frenesia del però se da 10 pago 50, in quel caso là bisogna intervenire ed è brutto. Assolutamente. Roberto Marcato, lei è assessore allo sviluppo economico, un assessorato importantissimo sotto l'aspetto del futuro di tutte le aziende e dei lavori, e le aziende in questo frangente stanno andando bene, abbiamo sentito, hanno bisogno di personale, un'altra ovviamente pecca che bisognerà trovare una soluzione. Funzionano quasi tutte, cioè è un momento florido, definiamolo così, visto quello che è accaduto durante il Covid, è un momento florido. Arriva questa batosta, ecco, secondo lei cosa si può fare al di là di dare un aiuto nei confronti delle aziende del territorio dove lei pratica, perché dare una garanzia, dare un aiuto sotto l'aspetto
della politica veneta, come ovviamente vuole il Presidente della Regione Veneto, l'autonomia, dare la sicurezza e la tranquillità di poter andare avanti in questo momento, visto che c'è un momento positivo. Lasciarli lavorare, che significa, almeno per quanto ci riguarda, quando facciamo una norma, pensare che quella norma deve essere un elemento agevolatore di processi, non una zavorra. Perché qui siamo le solite, però ahimè tutti hanno provato a sburocratizzare, nessuno c'è riuscito, ma quella è una sfida che io mi auguro al prossimo governo, se avrà una prospettiva di durata di 5 anni, metta finalmente mano a una revisione complessiva della macchina pubblica, perché è evidente che così non funziona. Bisogna lavorare molto nel rapporto fra scuola e mondo dell'impresa, assolutamente, cioè bisogna che questi corrispondano, e bisogna continuare, lo stiamo già facendo, bisogna continuare molto a lavorare nel rapporto fra mondo della ricerca e quindi capacità di innovazione e mondo dell'impresa. Ma non è un peccato, Roberto Mercato. Poi c'è un tema culturale, noi dobbiamo raccontare meglio la nostra regione, che non vuol dire fare il video motivazionale con i gabbiani a Venezia, ormai ne abbiamo visti 1 miliardo, però raccontare quali sono davvero le opportunità, perché quando io vedo che un ragazzo di 23 anni va a Londra a fare il cameriere e quello che prende lo usa per pagare l'affitto che condivide con altri 10 ragazzi, aggiungo, lavorando 20 ore al giorno, ha bisogno dell'aiuto anche della famiglia. Allora mi dico, ma davvero tu l'hai trovato l'America? No, guarda che forse non te l'hanno raccontata giusta. Allora, che bisogna migliorare qualcosa, sì, ma davvero pensiamo che esista un altro posto al mondo che ha capacità manifatturiera come ce l'abbiamo noi, sistema di welfare come ce l'abbiamo noi come dire, patrimonio culturale, storico, architettonico e ambientale come ce l'abbiamo noi? Mi trovate un altro posto che abbia assieme queste caratteristiche? Al mondo non c'è. C'è l'America vera, è qua. E allora, se noi facciamo davvero un'operazione verità e raccontiamo il Veneto per quello che è, diverremo anche molto attrattivi. E se la smettiamo anche di parlare di meritocrazia, faremo un piacere a tutti, perché la meritocrazia di cui noi politici e anche qualche imprenditore si riempie continuamente la bocca è la meritocrazia che noi pensiamo, quella che accade nei paesi anglosassoni, dove diciamo là sì c'è la vera meritocrazia, o all'America. No, in quei paesi vince solo il primo e basta, tutti gli altri muoiono. Ora, vogliamo quella meritocrazia? No, io voglio vivere in una regione, in un territorio, dove do la possibilità anche al secondo, al terzo, al quarto, in classe con me alle medie, che erano dei personaggi che poretti, oggi hanno una macchina che è 100 volte la mia, con aziende da 70-80 persone. Che non hanno fatto i politici? Ma probabilmente non hanno fatto i politici. Ho fatto un po' di provocazione. Perché questo è un sistema che dà la possibilità anche a quello bocciato 2 volte alle medie di diventare un grande imprenditore. In America quel sistema non esiste. Quindi capiamoci, noi dobbiamo raccontare questa terra, è la terra più bella del mondo, perché ha questa compenetrazione. Qui non lasciamo indietro nessuno, però andiamo, allora, che i nostri giovani debbano andare all'estero e nel mondo a fare esperienza, io lo metterei per legge. Ma dopo tornate qua, perché questa è la terra delle opportunità. Noi non lo raccontiamo abbastanza. Roberto Mercato, lei è stato un bravo politico, perché è intervenuto, voleva parlare dei giovani, della mancanza di personale nel lavoro, e ci è arrivato... Perché è un tema culturale. No, la mia domanda è un'altra, che le aziende oggi stanno funzionando bene alla grande, visto che lei è l'assessore all'assessorato, dicevo, importante dello sviluppo economico, stanno lavorando e parecchio, e li capita la sfiga, mi perdoni di questa brutta parola, di questo gas, di questa luce prima del Covid, dopo il Covid ne escono alla grande, lavorano, sono imprenditori che vogliono fare, capita tutto qui, insomma. Sì, ma anche qua dobbiamo smettere di ragionare in maniera lineare. Il mondo è un mondo pieno di problemi. Cioè, oggi abbiamo la guerra con l'Ucraina, ma fra 2 mesi che sarà un'altra guerra, che sarà un altro problema, cioè, noi dobbiamo anche essere equipaggiati emotivamente. Secondo lei il mondo si è indebitato, lo chiedo a Bisato, perché ovviamente ci hanno istruito, ci hanno insegnato, oppure hanno voluto che la popolazione vivesse al di sopra delle proprie possibilità, e questo ha portato il mondo a questo livello?
No, è una domanda la mia. Come dire, una semplificazione, perché giornalisticamente va bene, però bisogna che razionalizziamo anche il ragionamento. Possiamo pensare di dire che chi 60 anni fa non aveva nemmeno il bagno in casa era giusto rimanere così? No, quindi lo sviluppo serve per migliorare le condizioni di vita. Per avere la possibilità di fare quel bagno chiedeva il prestito al fratello e non faceva debiti. Oggi si fanno i debiti ancora prima di prenderli, e quindi la cosa può essere allora anche... vuol dire... È la domanda che le ho fatto, ha inciso questo? No, allora... Il mondo è andato avanti, è migliorato per alcune questioni, è peggiorato radicalmente, si è aperta una forbice tra chi, anche qui in Italia, anche qui in Veneto, tra chi sta bene e sta sempre meglio e chi sta maluccio e sta sempre peggio, quindi bisogna reintervenire su quello, bisogna produrre economia per poi redistribuire reddito, su questo io mi trovo non concorde di più, quindi dalla parte degli imprenditori, agevolandoli, ma bilanciare gli interessi. La politica deve bilanciare gli interessi, perché se la semplificazione di stasera è, siccome bisogna fare la transizione ecologica va bene tutto dappertutto, domani sera lei farà un'altra trasmissione perché in qualsiasi comune del Veneto verrà fuori un comitato, perché non è che da tutte le parti te puoi mettere l'impianto fotovoltaico. Devi dire chiaramente che può andare in certi punti e non può andare dove se il Prosecco UNESCO, che altrimenti non vengono più a fare economia col turismo. Dobbiamo dirlo prima di tutto noi, lei. Però prima Mancato in questo ragionamento ha detto ci sarà la possibilità di far coesistere le cose contro... Ma questo ruolo della politica ha questo ruolo. La deve fare questo, mica mettersi a fare azienda. Ma non lo fa. Fare questo, non lo fa. Allora, dovrebbe farlo di più, ecco. Dovrebbe farlo sicuramente di più. Io ho delle idee che in parte possono differire dall'assessore, però è anche un ragionamento di sistema, perché altrimenti se, ripeto l'assunto, se stasera semplifichiamo che tutto si risolve con l'energia, domani lei verrà a farmi un incontro sul problema del lavoro, è una coesistenza. Certo. Bisogna che tutti abbiano un minimo in cui riescono a... Devo chiudere l'ultima domanda. Sì, però volevo solo aggiungere, scusate adesso faccio un attimo il provocatore. Aveva sempre il telefonino in mano, Belli. La classe dirigente di questo paese. Due che pagano la multa, è Belli, anche lei marcato. Sì, no, è vero. Sì, vi ha inquadrato. Ma era lui che mi mandava i messaggi. Quando è uscito dovete pagare 100 euro di multa, 100 euro di multa. Era lui che mi mandava dei messaggi. Non è vero. Dovete pagare 100 euro all'uno di multa. Prego, a parte le battute, prego. La responsabilità in Italia della nostra classe dirigente, che poi è anche quello di fare attenzione allo sperpero di risorse. Ragazzi, io la butto là così, ma provvedimenti come il super bonus 110%, il reddito di cittadinanza fatto con questo tipo, con questa metodologia, è un dispendio di risorse umane. Ora, io, per chi come me ha vissuto in tutta Italia, oggi mi trovo in Veneto, ma voglio dire, ci sono delle aree vastissime dove c'è una popolazione di 20, 25 anni, 30, che non studiano, non studieranno mai, non lavorano, non cercheranno mai lavoro, hanno il reddito di cittadinanza. Questa è una cosa che è tutta diversa dal dover aiutare le famiglie che hanno bisogno, che quello è importante, ci sono, ma i veri poveri, i veri bisognosi spesso fanno poco rumore, vengono da noi, ma si vergognano, hanno pudore di essere poveri, perché molti sono onesti. Hanno una grande dignità. Posso essere d'accordo con lei, però allora bisogna togliere dalla discussione pubblica, soprattutto di queste ultime settimane, cambiamogli nome. Cominciamo già a dire tutti, senza farci campagna elettorale sopra, che il reddito di cittadinanza, la seconda gamba che era l'inserimento lavorativo, è un fallimento totale che va tolto dallo scenario politico e emergenziale. Per quanto riguarda la contribuzione fisica mensile al soggetto o alla famiglia, c'è un terzo, anche qui in Veneto, almeno metà di quelli che hanno ottenuto il reddito di cittadinanza non possono essere inseriti nel mondo del lavoro, sono inabili, sono prossimi alla pensione, nessuno li riprenderà più. Cioè, togliamo questo, se togliamo questo e diciamo che questo si chiama non più reddito di cittadinanza, ma si chiama reddito di inclusione attraverso i comuni, con i servizi sociali, che conosce tutti, allora mi sta bene. Certo. Perché altrimenti dentro sto scenario qua, dentro sto scenario,
pandemia, guerra e tutto quello che è successo, se non che fosse anche qui che porta a casa i 500 euro. Qui non bisogna neanche buoni mettere in fila il pranzo qua a cena col pagamento dei bolletti. Ma lui diceva che, cioè, per dire, sono d'accordo, sono d'accordo, quindi se una persona di 50 anni, mi scusi, perché il direttore guardate, io devo dirlo pubblicamente, non mi piacerebbe quando i miei collaboratori vengono a tavola a mangiare e mettono il telefono sopra il tavolo mentre stiamo mangiando, mi viene un nervoso che voi non avete l'idea. Allora conto fino a 10, poi lo butto via. E quindi Belli ha aumentato la multa perché ha squillato e quindi deve pagare 130 euro. Detto questo, termini pure il concetto. No, dicevo, allora, c'è differenza tra dare un contributo, chiamiamolo reddito di cittadinanza, a un giovane di 25 anni e non lavora, oppure una persona di 50 anni che magari ha una famiglia ed è un monoreddito ed ha un figlio all'università e perde il lavoro. Questo, se non l'aiuta qualcuno, è un disgraziato. Certo. Devo chiudere. Questa differenza si può percepire. Inizio da lei perché devo chiudere. Mi dica, il suo pensiero, non lo chiedo né a Marcato né a Bisatol, fra 11 giorni si va a votare, cosa si aspetta da chi vincerà, cosa chiede a chi vincerà e soprattutto se resisterà e governerà per 5 anni, chi vincerà secondo lei? Rubete così? Allora, questa è una domanda da 100 milioni. Dico la mia, se una forza politica vince perché ha l'appoggio della maggioranza del popolo è giusto che governi e che governi quel tempo sufficiente perché possa portare a termine i progetti per cui si è esposto e ha vinto le elezioni. L'unica cosa che io mi auspico è che all'interno di questo governo ci siano persone competenti e capaci nel portare avanti i compiti di amministrare un paese che è uno dei lavori forse più difficili e importanti che ci siano. Carlo Valerio? Ma io credo che questa nazione abbia sempre trovato le risorse poi per... Lei è sempre fiducioso. No, ma io sono fiducioso. Guai, non è bisogna che siamo fiduciosi. Lei e io non siamo neanche ragazzi, ma ci sono anche dei ragazzi, c'è il domani. Prima Roberto Marcato diceva ce ne sarà un'altra. E quando c'era la peste, Venezia era una meraviglia. Abbiamo avuto l'11 settembre. Quindi, no, ma al di là di questo, voglio dire, troveremo le risorse. Se il popolo italiano avrà deciso per un indirizzo, è chiaro che la responsabilità forte di chi rappresenta quell'indirizzo dovrà essere quella immediatamente, intanto potrebbero farlo già da adesso, di smetterla di dire sciocchezze su faremo questo, faremo quello, faremo quell'altro. Dovrà dire alle persone qual è la situazione, dovrà dire questo programma dovrà essere portato avanti per forza e farlo con coerenza, intelligenza e rispetto. Ha detto uno che di quelle cose che tutti speriamo. La domanda è, lei è fiducioso che accada questo? Ma io mi auguro proprio di sì, perché il senso di responsabilità di queste persone, soprattutto quelle che non vengono elette per caso, come è successo le elezioni precedenti, deve portarli a questa situazione grave e seria. Certo, Boldri? Bisogna fare come faceva il buon Gianni Agnelli, no? L'imprenditore pende sempre verso... Filo governativo. Esatto. Bianco, rosso, verde che sia, l'imprenditore va sempre... Quindi è fiducioso anche lei che chi andrà al governo? Devi esserlo per forza di cose. Se no chiudiamo domani mattina. Per forza bisogna essere sempre fiduciosi, sempre credere nel futuro. Vabbè, davvero speriamo sia così e quindi... Vede che non sono solo io allora. No, vabbè, ho capito, io è chiaro, spero che sia così, fra 11 giorni io mi auguro che la gente vada a votare perché vedere una popolazione che va il 49, il 50% a votare già lì mi deprime, vuol dire che non amano ovviamente molti nostri politici, mi auguro che questa volta venga stravolta questa linea che gli italiani hanno preso perché la politica un po' aveva stancato ovviamente la popolazione. Grazie al dottor Dario Belli di essere stato con noi. Grazie
grazie al dottor Carlo Valerio, grazie a Roberto Marcato, sul regionale sviluppo economico. Grazie, devo dire una cosa, lei ha condizionato molto questa trasmissione, ma ha condizionato anche la persona che lei è di fronte, perché tutte le volte, no, di fronte non di fianco, che è Luigi Alessandro Bisato, le spiego perché l'ha condizionato in maniera proprio esponenziale e chiara, che nessuno può contraddirmi, che lei parla il dialetto durante la trasmissione, Bisato qualche volta. Bisato, quando è venuto in 5 anni che viene a trovarmi, 4 quelli che sono, ha sempre parlato rigorosamente l'italiano. Questa sera ha preso da lei e ha cominciato a dare e a dire certe frasi in dialetto veneto, cosa che io non avevo mai sentito, e quindi ovviamente l'ha condizionato in maniera esponenziale. Grazie a Luigi Alessandro io Bisato. si sbaglia del grosso che mi soffiò da questa terra qua, del territorio e della terra anche. Esatto, proprio niente. Io le farò vedere che ha sempre parlato in italiano e oggi un po' preso da Roberto Mercato. Grazie a Luigi Alessandro Bisato, ovviamente sto anche un po' scherzando, grazie anche, in bocca al lupo ad Alberto Boldrini, imprenditore, grazie anche ad Alessandro Monon di essere intervenuto in trasmissione, sperando sia stata utile per i nostri telespettatori, e vi do appuntamento a domani con l'informazione di TV7 Triveneta alle 12:30 e Reporter, non perdetela, buonanotte.